santaccia era una dama de cordeto da toccà per rispetto con i guanti e più che fussi de castagno a beto lei sapeva da resta a tutti quanti piava li burrini più screpanti a quattro a quattro corun su segreto lei stava in piede e quelli uno davanti faceva il fatto suo uno dereto tra tanto lei per contentar villano a corno pistola e a corno vangelo ne sbrigava antri tua uno per mano e per fa tutti voi gommi del prezzo dava e soffietto e manichino e pelo uno per l'altro a un baiocchetto del pezzo